La quasi notte è il quarto libro di Francesca Serragnoli, dopo Il fianco dove appoggiare un figlio del 2003, Il rubino del martedì del 2010 e Aprila di là del 2016. Dunque una autrice, una poetessa parca nel suo restituire al mondo la scrittura in versi e misurata, che giustamente svolge sui suoi testi una opera severa di selezione, di correzione, di revisione, come in fondo vuole l'impresa poetica dei poeti più sensibili e più attenti alla responsabilità che la parola poetica comporta, in termini appunto di restituzione di vissuti, di sguardi sul mondo a un eventuale pubblico di lettori. Le poesie che Francesca ha scelto per presentare il suo libro appartengono alla prima sezione del volume e colpiscono certamente per questa apertura, questo inizio, tanto luminoso quanto in certa misura drammatico. Riferisco al primo testo che dice: Quando ero bambina, aprivo la finestra, sporgevo, volevo essere la rosa di qualcuno, desiderio legittimo in una bimba e che segna, mi viene da dire, il percorso poetico di una poetessa vera, fino alla chiusa di questo stesso testo, di questa stessa poesia che dice: Un giorno da questa finestra cadrà la mia vita, un tonfo lieve di palpebre, la bocca aperta come alla prima comunione. Dunque, una prima poesia che appare come un saluto, un'apertura luminosa su un passato teneramente ingenuo in fondo, ma anche una chiusura drammatica, quasi testamentaria, che vede la bocca aperta nella morte, come nella prima comunione, a siglare, diciamo così, una circolarità del percorso e dell'esistenza stessa della persona. Ora, questo non deve, secondo me, stupire troppo per chi si approccia alla poesia di Francesca Serragnoli, perché la sua è una poesia che viene da lontano, viene da una manciata di ricordi, di persone, di personaggi, di luoghi, di situazioni, di luci, di atmosfere che in un certo senso percorrono tutta la sua opera e che vengono a manifestarsi oggi nel quotidiano suo e di chi la legge dopo aver trascorso un tempo di esposizione, di riflessione, appesi come appunti così svolazzanti nel tinello, nel salotto di Francesca, quasi bandierine di preghiera tibetane che vogliano cercare al tempo stesso dare un poco di pace, un poco di luminosità. E in effetti questa mia ipotesi di lettura sembra abbastanza confortata dagli appunti sparsi, così li ha chiamati Francesca Serragnoli, che chiudono la raccolta La quasi notte. Sono una raccolta di frammenti in prosa fra l'autobiografico, il critico e il teologico, di riflessione molto profonda sulla poesia e sulla scrittura in versi, dove si leggono cose come questa: arrivare da qualche parte, certo, ma raccogliendo le more. Intanto raccogliamo, poi vedremo, non so. Oppure non si scrive per essere poeti, per essere bravi poeti, si scrive per ritornare bambini. Ecco, in questo ritornare bambini, in questo raccogliere le more strada facendo, direi che possono diventare metafora della scrittura in versi di Francesca, sempre sospesa fra un'origine, un inizio, un annuncio
e una fine nella quale l'eternità rischia persino di diventare noiosa in fin dei conti, se ci si pensa davvero, a meno che non sia accompagnata dalla consapevolezza della bellezza, tanto effimera quanto utile in realtà nel percorso umano di ognuno. Un'altra annotazione, ed è una di quelle che chiudono appunto l'opera in questione, è questa: essere senza un perché, come la rosa di Silesio. La rosa è un luogo accogliente, un clochard di natura, dorme ai margini di ogni disperazione. Ecco, credo che la poesia di Francesca Serragnoli, come gran parte della grande poesia contemporanea, anche italiana, si muova appunto ai margini di ogni disperazione, e che sia perfettamente consapevole di questo, anche amaramente consapevole di questo, al limite eventualmente di una teologia quasi negativa, che tuttavia non cessa di motivarsi e rimotivarsi nell'atmosfera del ricordo, della vita e della presenza. Leggo qualche testo dalla Quasi Notte, l'ultimo libro di MC Edizioni. Quando ero bambina, aprivo la finestra, sporgevo. Volevo essere la rosa di qualcuno. Nell'incavo dell'occhio l'acqua. Intingi il dito, dicevano. Portalo alla fronte, il triciclo della croce. Un giorno da questa finestra cadrà la mia vita, un tonfo lieve di palpebre, la bocca aperta come alla prima comunione. Morire nella distanza, nel prato, laggiù, il colore vola via, il fiore fissa, sgomento, l'animale ferito della sua ombra. O mischiare ogni ora alla cenere, cucinare un pane morente, scavare dopo che è crollata anche la propria stessa mano, l'alato desiderio dal profilo di rondine sbuca dalla terra, l'occhio spalancato senza vita, senza morte. L'odore di scoglio rappreso in un sasso di sangue entra nei polmoni come un gabbiano. La roccia è viva di muschio. Il verde esce come un animale. Nel verde chiaro la pietra scansata di ogni sepolcro. Il vento scuote lo sguardo come un ramo d'ulivo quasi spezzato. E l'ultima, perché non desiderare che le cose belle rimangano, che la farfalla non cada di sera obliqua sul fiore, o la sera cada sulla farfalla come una tegola spezzata.